Oh, finalmente! Ciao ragazzi! Non so se ci avete mai fatto caso, ma al mio polso porto sempre, almeno da un paio d'anni, degli smartwatch di Huawei. Inizialmente il Huawei GT2 Pro, che è fantastico, dopo così tanto tempo non ha nemmeno un graffio sul display, e per come li utilizzo io è tanta roba. Da qualche giorno invece sto utilizzando il nuovo Huawei Watch 3 Pro, che vi recensirò tra qualche giorno. Ma perché utilizzo sempre questi smartwatch? Beh, perché li trovo esteticamente bellissimi, ma questo è un gusto personale, e trovo che il loro rapporto qualità-prezzo sia uno dei migliori al momento disponibili sul mercato. Ma, e c'è un ma, c'è sempre stato un grosso problema con questa famiglia di smartwatch, che ok, il design è bellissimo, hanno tanta autonomia, hanno un sistema operativo comunque ben fatto, è molto fluido, ma la gestione delle notifiche è sempre stata preistorica, con la possibilità unicamente di leggerle e non di poter rispondere. E se questa è una mancanza perdonabile, passabile su una smart band da 40-50 euro, su uno smartwatch da 200 e passa euro, beh, è un bel problema. Ma fortunatamente Huawei, sì, con un bel po' di ritardo, ha accolto le critiche e con gli ultimi aggiornamenti ha rivoluzionato questo aspetto. E dato che su YouTube nessuno ne ha parlato ancora, beh, oggi sono qui per aggiornarvi e mostrarvi come è cambiata la gestione delle notifiche degli smartwatch di Huawei. Curiosi? Vediamole subito. Tutto ciò che dovrete fare per abilitare la possibilità di rispondere alle notifiche sul vostro smartwatch Huawei sarà semplicemente aggiornare il suo sistema operativo, o tramite le impostazioni di sistema direttamente sul dispositivo, come nel caso del mio, oppure tramite l'applicazione dedicata. Una volta fatto questo, accedete alle notifiche con uno swipe verso l'alto e, come vedete, avrete tutta la lista di notifiche. Al momento ho Telegram, ho provato a farmi inviare qualche messaggio da mio padre. Come vedete possiamo anche scorrere cronologicamente le notifiche e scegliere a quale messaggio andare a rispondere. Per esempio prendiamo il messaggio 2 di mio padre e possiamo andare a rispondere, o tramite dei messaggi già preimpostati, molto comodi magari se stiamo guidando e non possiamo stare lì a comporre il messaggio, oppure andare a scrivere direttamente il messaggio o tramite l'assistente vocale, ecco, che ha già trascritto quello che stavo dicendo, oppure tramite un tastierino vero e proprio che, ok, è completo, è completissimo, non è comodissimo. Possiamo però andare a dividerlo in tastierino a, qual era l'opzione, layout della tastiera, 9 tasti, che è già un po' più semplice, oppure ancora rispondere tramite degli smile. Non ci sono tutti, ma quelli più importanti li troviamo, e anche i caratteri e i numeri. Una volta scelto il messaggio, ad esempio no grazie, tappiamo, fatto, messaggio inviato. Passiamo ad esempio a WhatsApp, come vedete c'è l'icona, possiamo vedere, visualizzare anche gli smile. Qui è un messaggio test degli smile e ci sono. Ciao figlio bellissimo, grazie padre. Proseguiamo magari con Instagram, ad esempio questo messaggio: fatti curare, ok, grazie. Andiamo ancora oltre con Sergio su Messenger, Facebook, che mi scrive: ti legge le faccine? Beh, direi proprio di sì, quindi rispondiamogli sì. Quindi ragazzi, come abbiamo visto insieme, la gestione delle notifiche sugli smartwatch di Huawei ora è finalmente passabile, ok? Siamo un po' lontani da Wear OS o da dispositivi di Apple, in quanto ad esempio non è possibile visualizzare le foto, non è possibile rispondere ai messaggi vocali tramite un messaggio vocale vero e proprio, se non utilizzando l'assistente vocale che andrà a comporre il messaggio di testo. Però è già un primo passo molto importante nella gestione delle notifiche. Al momento è possibile rispondere a WhatsApp, Instagram, Messenger, Telegram e poche altre applicazioni. Invece YouTube, email e quant'altro rimane solo la possibilità di poterle leggere, ma nel caso delle email trovo che sia abbastanza difficile e è molto più articolata la cosa. Bene, spero che Huawei continui comunque su questa strada, migliorando la gestione delle notifiche ulteriormente, perché almeno a mio parere per i loro smartwatch questo è sempre stato il suo più grande tallone d'Achille. E una volta sistemata la gestione delle notifiche, beh,
Manca solo da sistemare l'NFC, i pagamenti contactless, che almeno al momento in Europa non funzionano, ma Huawei ha già detto di star lavorando sotto tale aspetto e a breve dovrebbe arrivare questa possibilità anche sugli smartwatch Huawei con NFC già incorporato, come il Huawei Watch 3 Pro che ho al polso e che vi recensirò tra qualche giorno. Bene amici, questo è tutto, spero di avervi dato una notizia gradita, magari un po' di nicchia, però pensavo fosse giusto parlarne in quanto tutti criticano sempre questo aspetto di Huawei e ora che è stato sistemato, o almeno iniziano a sistemarlo, nessuno ne parla. Non lo trovavo giusto e ho fatto un po' di giustizia. Vabbè amici, a parte gli scherzi, ditemi ora voi cosa ne pensate lasciando un bel commento qui sotto. Se volete supportarmi, come sempre mi basta un like, un commento, una condivisione. Iscrivetevi a questo canale e attivate la campanellina per non perdervi le notifiche dei miei nuovi prossimi video. È tutto completamente gratuito, perdonate la voce, come sentite sono un po' raffreddato, spero di riprendermi presto, ma io ora vi saluto e vi auguro buona giornata e vi do appuntamento al mio prossimo video, sempre che voi vogliate, sempre qui su Addicted to Tech. Alla prossima, ciao ragazzi!